Buon sabato mattina 23 maggio a tutti, grazie per essere in nostro ascolto per questa ultima e grande conclusione del progetto formativo di On Air Ball, il progetto formativo creato da FIP Veneto in collaborazione con l'Università di Padova. È l'ultimo atto di 6 settimane di lezione che vi abbiamo offerto per tenerci compagnia in questi settimane molto complicate che speriamo stiano volgendo verso la fine. Vedete qui tutti i nostri relatori che adesso andrò a presentarvi, più il nostro grande ospite che ha veramente renderà questa mattinata ancora migliore, che è Coach Ettore Messina, che io naturalmente non presento perché non ha bisogno di presentazioni. Lo vedete in basso a destra per chi ci sta guardando. Intanto buongiorno coach e grazie di essere qui con noi questa Buongiorno, mattina. grazie a voi dell'invito, grazie. Naturalmente poi per coach Messina è anche un po' un ritorno in Veneto, visto che insomma un pezzo delle sue radici sono qui con noi, poi magari gli chiediamo un po' di cose. Andiamo anche a risalutare tutti i nostri ospiti che sono stati qui con noi queste settimane, a partire dalla dottoressa Marta Ghisi, docente di psicologia Buongiorno a dello tutti. sport e della salute presso il Dipartimento di Psicologia Generale dell'Università degli Studi di Padova. Poi, andando in carrellata, saluto Maurizio Cremonini, responsabile mini basket della FIP. Ciao, buongiorno a tutti. Sempre seguendo l'ordine, andiamo a salutare Andrea Capobianco, che è responsabile tecnico del settore squadre nazionali e tante altre cose. Ciao Andrea. Buongiorno a tutti, ciao. Scendendo andiamo dalla professoressa Marcella Bunos, che è docente di psicologia dello sport allo IUSVE e presidente dell'Associazione Italiana di Psicologia dello Sport e dell'Esercizio. Buongiorno a tutti. Salutiamo anche Matteo Panichi, che è il nostro responsabile per la federazione della preparazione fisica. Ciao, buongiorno a tutti. Poi abbiamo Valerio Salvato, che assieme a sotto Luca Bolletta e Alberto Zannata sono i componenti del nostro staff tecnico regionale, che in queste settimane non l'avete visto ma hanno lavorato tantissimo dietro alle quinte. Quindi ciao Valerio, ciao Luca e ciao Alberto. Buongiorno a tutti. Buongiorno. E dulcis in fundo il professor Antonio Paoli, che è il professore ordinario di Scienze dell'Esercizio e dello Sport presso il Dipartimento di Scienze Biomediche dell'Università degli Studi di Padova. Buongiorno professore. A tutti. Eccoci qui, allora noi iniziamo subito, vi ricordo le modalità con cui poi potrete anche porre delle domande ai nostri ospiti. Vi ricordiamo che questa lezione, questo forum conclusivo è solo live, quindi lo vedrete in tempo reale in questo momento. Potete porre le domande a tutti i nostri ospiti compilando il form che vedete nella parte sotto, qui non vengono fuori le freccette, però nella parte sotto della pagina di Palla 2, quindi potete già fin d'ora porre delle domande ai nostri relatori. Noi intanto iniziamo questa nostra chiacchierata e coinvolgo subito coach Ettore Messina. Coach, allora una domanda che può sembrare banale. Abbiamo parlato di formazione in queste 6 settimane, partendo dalla psicologia, arrivando poi al mini basket, alla parte tecnica, alla preparazione fisica, all'alimentazione con il professor Paoli. Quanto è importante curare la formazione e quanto è stato importante magari sfruttare questo periodo di lockdown per tenersi aggiornati? Buongiorno a tutti quanti. Credo che innanzitutto la formazione non è che dobbiamo curarla di più perché c'è il lockdown, quindi non possiamo andare in palestra. Credo che una delle responsabilità di chiunque faccia un lavoro come quello che facciamo noi, quindi allenare, quindi essere istruttore di settore giovanile, quindi essere a capo di un qualsiasi gruppo di lavoro anche fuori dall'ambito sportivo, ci sia appunto la responsabilità di cercare di raccogliere sempre più informazioni per poter fare meglio il proprio lavoro. Quello che probabilmente ci ha dato questo periodo di lockdown, ci ha dato il tempo di poter riflettere, di poter analizzare meglio magari informazioni che tante volte abbiamo senza avere il tempo per analizzarle in profondità, per capire se vanno bene per quello che vogliamo fare e quindi ci ha dato anche la possibilità di approfondire argomenti che magari erano rimasti un po' fuori. Direi che
Un'altra cosa che è importante è che come e forse più che in altri momenti, in questo periodo ci sono arrivate un sacco di informazioni. Io ho visto un sacco di clinic, un sacco di filmati, proprio perché avevo il tempo, stando a casa, di vedere cose che magari non avevo avuto il tempo di seguire prima. Quando ti arriva una massa di informazioni, credo che la cosa più importante sia fare una selezione, cercare di capire che cosa tu puoi inserire nel tuo sistema didattico e soprattutto che cosa controllare per poterlo poi trasferire ai tuoi giocatori, ai tuoi allievi, ai tuoi collaboratori. Incamerare dati, giusto per incamerare dati, spesso porta anche a una grande confusione. Quindi questa è stata un'altra possibilità che abbiamo avuto con il tempo che abbiamo avuto per passare in casa, di selezionare meglio il prodotto finito, mettere magari qualche puntino su quello che è il nostro metodo di lavoro che applicheremo una volta che torniamo in palestra. Quindi c'è stata la possibilità di curare i dettagli e questo è sempre sicuramente positivo. L'ultima cosa, e l'avete fatto voi proponendo, diciamo, persone che si occupano di tanti aspetti della formazione del giocatore o della formazione di una squadra, dal preparatore atletico all'esperto di alimentazione, all'esperto di psicologia sportiva, eccetera, eccetera, perché ancora una volta la formazione, diciamo, coinvolge molti temi. Non è solo una formazione tecnica, ma molte volte un miglioramento deciso possiamo farlo se riusciamo a prendere qualche competenza in più in quello che non è il nostro campo primario di attività. Grazie mille al primo intervento Prego. di coach Ettore Messina. Io coinvolgerei subito le nostre dottoresse Marcella Bunos e Marta Ghisi sul tema della psicologia, su cui chiaramente hanno fatto una ampia lezione. Marta e Marcella, vi chiederei questo. Adesso si parla di ripartenza, no? Dopo lo stop è l'ora della ripartenza. Come va affrontato questo periodo che chiaramente sarà molto delicato perché c'è magari tanta voglia, tanto trasporto, ne parlavamo magari anche prima a microfoni spenti anche dal punto di vista della voglia di tornare. Alcune piazze, ci raccontava anche Maurizio Cremonini, sono già state chiuse. Come si affronta non solo sportivamente, in primis sportivamente, ma anche diciamo con calma questa ripartenza? Buongiorno a tutti, parto io per poi passare la palla a Marta. Allora, per pensare a una ripartenza dobbiamo però fare un attimo un passo indietro, no? E vedere come ripartiamo, perché abbiamo avuto tanto tempo, è vero, come ha detto coach Messina, però adesso dobbiamo anche sintetizzare e scremare tutte quelle che sono state le informazioni, che sono state tantissime che abbiamo ricevuto, e ripartire. Il dato che ci accomuna sotto un certo punto di vista è quello dell'incertezza. Quindi come ripartire in sicurezza, come. Il problema è che dobbiamo anche pensare a come i ragazzi hanno vissuto questo periodo, no? Quindi quella che è un po' la voglia, la motivazione che in questo momento i ragazzi hanno di ripartire, che ha un po' un significato diverso rispetto a quello di noi adulti. I ragazzi hanno voglia di ritornare in campo, di giocare, di confrontarsi, di divertirsi. Gli approcci fondamentalmente sulla motivazione si basano proprio sul desiderio di divertimento, di sentirsi competenti, di ritornare a potersi confrontare con i propri coetanei. L'adulto però in questo momento qua ha anche molte preoccupazioni, perché ha anche dei doveri nei confronti dei ragazzi, quindi di riuscire in qualche modo a creare un ambiente che sia sicuro, innanzitutto per la propria salute e il benessere, e poi che tipo di metodologia di allenamento in questo momento poter applicare, perché sentivamo prima che non possiamo sicuramente lavorare su delle situazioni di gioco, perché questo non è concesso. E questo secondo me intanto è il primo passo importante, perché dobbiamo riuscire ad avere delle regole comuni nel rispetto delle stesse identiche regole. E questo è un aspetto importante. E dopodiché bisogna cercare o sfruttare questi primi momenti
per poter anche magari lavorare su quelle che sono delle tecniche mentali, delle strategie, attraverso degli esercizi di individuale. Perché questo molte volte è un po' il tempo che ci viene a mancare nel momento in cui noi alleniamo. Quindi uno sguardo attento deve essere su quelli che sono i bisogni che in questo momento i ragazzi hanno, dai bambini, che comunque sono stati privati di tutto, perché sono stati privati dalla scuola, dal gioco, dai compagni. Se voi pensate anche come si è svolto il processo comunicativo in questo periodo qua, è stato quello che tanti ragazzi hanno vissuto il mondo degli adulti e quindi c'è stata molto più una comunicazione con gli adulti che con i pari, per poi magari andarli a incontrare via Skype e mentre magari a scuola si diceva stai zitto, ascolta, in palestra stai ascolta, di colpo loro si è sentiti dire ditemi qualcosa. E quindi anche questo è stato difficile per loro, perché tutto il mondo della comunicazione comunque si è modificato. Quindi abbiamo modificato quello che fondamentalmente sono i bisogni primari istintuali, che è quello del gioco, del divertimento e del confronto. Abbiamo un po' modificato quelli che sono i sistemi di comunicazione e adesso bisogna rientrare però e permettere ai ragazzi di riprendere quello che è la loro vita, sperando anche che questo periodo abbia un po' fatto riflettere i ragazzi su quelle che sono le loro vere motivazioni. Cioè, la mia domanda è: che cosa ti è mancato della pallacanestro? Perché ti è mancata? E magari scopri che c'è stata anche una rivisitazione, una nuova consapevolezza di quelli che sono i processi motivazionali. Quindi mi sono mancati i compagni, mi sono mancate le intensità emozionali, che è una caratteristica dei giovani. Quanti picchi emozionali si provano giocando? L'emozione è quello che spinge fondamentalmente qualsiasi atto della nostra vita. Quindi il piacere di fare qualcosa e delle intensità emozionali che devono essere in qualche modo canalizzate verso un obiettivo. Anche questo è mancato. Quindi in questa pausa la mia domanda è: che cosa ti è mancato della pallacanestro e perché ti è mancato? E queste sono delle domande che in qualche modo noi dobbiamo riuscire o a chiedere o a interpretare. E poi concludo dicendo che dobbiamo ricordarci che questo non è stato un periodo di infortunio, ma è stato semplicemente un periodo di sospensione. Quindi se noi lavoriamo sull'asse del tempo in cui si muove un atleta, facciamo dai 6 ai 24 anni, 2 mesi sono pochissimi. Quindi attenzione a non avere fretta di rientrare. Io sento genitori che dicono: ma quella società ha cominciato, lì si sono già allenati, perché noi non giochiamo? Attenzione, perché dobbiamo lavorare proprio sulla dicotomia dei significati. Che cosa turba gli adulti e che cosa in questo momento sta mancando ai nostri ragazzi. E questo è quello su cui noi ci dobbiamo focalizzare maggiormente, lavorando su quello che comunque è il fair play, cioè la linea comune, quello che diceva Maurizio prima, è proprio: non dobbiamo appoggiarci a un disvalore. Qualcuno ha cominciato e quindi noi siamo indietro, allora io giocherò in quella società che ha cominciato prima. No, tutti dobbiamo rispettare le stesse regole, perché questi 2 mesi nell'asse del tempo, se calcoliamo dai 6 ai 24 anni, è veramente poco tempo, però dobbiamo cercare di metterlo a frutto. E io passerei la palla a Marta. Sì, grazie. Allora, buongiorno a tutti, mi collego a quanto appena detto da Marcella. È vero che 2 mesi rispetto all'asse temporale come si può dire, anche della carriera sportiva di un atleta è sicuramente un tempo ridotto, ma è anche vero che non possiamo far finta che non sia successo assolutamente nulla. Quindi è importante, anche pensando al rientro in campo, a non fare appunto come se non fosse successo niente, non comportarsi come se appunto l'emergenza sanitaria non fosse esistita fino, mi verrebbe da dire, a pochi giorni fa, ma in realtà l'emergenza sanitaria in realtà non è ancora come dire, risolta e sconfitta del tutto.
E quindi pensare che sia il periodo del lockdown, ma anche il periodo adesso della graduale ripresa possa costituire in qualche modo un'esperienza anche di insegnamento, cioè di poter avere la possibilità di mostrare come anche le difficoltà non per forza siano insormontabili, ma possano essere invece delle occasioni per in qualche modo sfruttare anche delle opportunità. È ovvio che queste opportunità sta a noi andarle a cercare e metterle in luce, e quindi anche già questo aspetto, se fatto da noi adulti, coinvolgendo anche i ragazzi e le ragazze, può già costituire un modello di apprendimento. Quindi il fatto di mostrare come delle figure di riferimento possono costituire dei modelli funzionali per l'apprendimento. Apprendimento di quella capacità, ad esempio, che noi chiamiamo resilienza, dico noi in termini di psicologi, però è vero che questa parola è utilizzata in tanti ambiti, lo utilizza con accezione l'ingegneria, così come la biologia. Noi psicologi invece lo utilizziamo intendendo la resilienza una sorta di anticorpo psicologico, ovvero quelle capacità che possono essere imparate e anche migliorate, incrementate, quindi quelle capacità di non solo fronteggiare e gestire un evento negativo, come può essere appunto questo periodo, ma anche saperlo trasformare appunto in un'opportunità, in una sorta di forza motrice per uscirne fortificati anche rispetto a prima e non andare a rinunciare a conseguire quindi i propri obiettivi. E allora come possiamo utilizzare questo periodo e il rientro in condizioni che saranno ovviamente diverse da quanto eravamo abituati nel periodo pre-Covid? Allora, allacciandomi un po' all'argomento che abbiamo affrontato nel primo incontro, ma cercando anche di mettere insieme un po' tutti gli interventi che ho avuto la possibilità di seguire tutti e che sono stati secondo me veramente molto interessanti. Noi nel nostro primo incontro abbiamo parlato di obiettivi e in questa ripresa sicuramente sarà molto probabile che gli obiettivi andranno ridefiniti. E allora potrebbe essere un'occasione per approfittarne in qualche modo a individuarli e declinarli in quelle 3 tipologie che avevamo avuto modo di vedere, quindi con gli obiettivi di processo, di risultato, ma anche e soprattutto di prestazione. E possibilmente magari definirli utilizzando un modello che nell'ambito della psicologia è molto conosciuto, ovvero il modello SMART. Quindi avere la possibilità di definire gli obiettivi in maniera specifica e misurabile, in modo quindi oggettivo e rendere più semplice quindi la verifica in corso d'opera per vedere se si sta raggiungendo o meno effettivamente l'obiettivo, senza che ci siano dubbi rispetto alla direzione corretta o meno. Stabilire degli obiettivi che siano sì raggiungibili, ma comunque sfidanti, quindi che richiedano l'impegno per poter essere, come dire, conseguiti, e che devono anche essere rilevanti per l'atleta, e quindi in questo caso risultano degli obiettivi che siano motivanti e vanno, come diceva coach Capobianco, nella direzione di favorire la competizione con se stessi oltre che con gli altri. E infine, ad esempio, l'utilità di utilizzare degli obiettivi che siano legati al tempo, quindi stabilire degli obiettivi che siano a breve, medio e lungo termine, in modo tale da aumentare la motivazione, quella di cui parlava prima Marcella, perché attraverso il settare degli obiettivi in varie fasi temporali, nel momento in cui vengono raggiunti i primi obiettivi, si va ad alimentare la percezione di competenza, che è uno dei bisogni primari dell'atleta, ma in realtà di tutte le persone, e quindi questo va a rinforzare la motivazione a continuare ad impegnarsi, a mettere appunto impegno e dedizione nella pratica sportiva e nell'allenamento. Quindi può essere importante ricordarsi anche il fatto che questi obiettivi è importante, come abbiamo anche già detto, condividerli e comunicarli, ed è importante che questi obiettivi siano obiettivi sì di squadra, ma anche obiettivi individuali, perché la squadra appunto è costituita dai singoli membri e quindi questo di nuovo aiuta la motivazione del singolo individuo.
Un'altra componente, ma adesso magari mi fermo, se ci sarà modo di poter riintervenire, sarà magari un argomento che approfondiremo successivamente, potrebbe essere quello di andare a lavorare anche su delle cose che sono fondamentali in uno sport situazionale che prevede l'utilizzo di open skills come la pallacanestro, abilità che fanno riferimento alle funzioni esecutive, e quindi il periodo del ritorno in campo potrebbe essere magari dedicato anche al pensare a degli esercizi che facciano in modo che vengano acquisite e migliorate tutta una serie di capacità che hanno a che fare con le diverse tipologie di attenzione che sono sicuramente funzionali poi anche alle capacità tattiche, strategiche degli atleti. Però per ora mi fermerei per non poi rubare spazio agli altri colleghi. Grazie anche a Marta. Coach Messina, abbiamo trattato sono stati toccati tanti argomenti, siamo parlato di obiettivi, di aspettative del ritorno alla pallacanestro. Lei come vede questo focus? Ma diciamo che ci stiamo muovendo in acque che sono sconosciute per tutti, quindi sinceramente credo che la cosa più importante sarà prenderla con molta calma e con molta pazienza. Sono perfettamente d'accordo con quello che ho appena sentito, cioè che avere fretta non ci porterà da nessuna parte, ma nello stesso tempo dobbiamo avere anche la pazienza non solo a livello di tempo, ma anche la pazienza con noi stessi, perché errori verranno fatti. Verranno fatti molti errori perché non sappiamo che cosa, come i giocatori reagiranno, come gli allenatori reagiranno, come io adesso io conclusi una discussione che è stata anche abbastanza pesante tra i vari club di Eurolega, i club di Eurolega, l'Eurolega stessa, l'associazione giocatori, l'associazione allenatori, perché diciamo ci sono varie correnti di pensiero sul fatto che si possa e di conseguenza si debba riprendere a giocare in Eurolega. E nessuno sa come realmente potrà avvenire questo. Nessuno sa diciamo, che cosa potrà accadere da qua a un mese. Nessuno sa come reagiranno giocatori che da 2 mesi e mezzo si stanno allenando in casa o al massimo da pochi giorni in campo da soli, senza nessun incontro fisico. Quindi credo che il non avere fretta e avere anche la capacità di accettare più che in precedenza errori individuali, di squadra, di programmazione, qualsiasi tipo di errore che affronteremo sarà fondamentale. Non credo che accelerare tutti i processi possa portare nessun aiuto per chi gioca e per chi allena. Allo stesso tempo c'è poi la grandissima incognita di cosa vuol dire parlo in questo caso per lo sport di vertice, ma mi riferisco anche magari allo sport normale dove tu giochi davanti ai genitori, davanti alle famiglie, agli amici, eccetera, eccetera, improvvisamente ti trovi a giocare a porte chiuse. Immaginatevi a livello professionistico, giocatori che sono abituati ad avere migliaia di persone che li spingono a ottenere un risultato di grande importanza, improvvisamente farlo come in un acquario. Tutto questo tipo di situazioni sono completamente nuove, quindi credo che diciamo, affrontarle con un margine di tolleranza verso l'errore ancora più ampio sia fondamentale, se no rischiamo poi di accumulare errori, frustrazioni, reazioni, e questo non ci porterà da nessuna parte. Grazie coach, io ho la prima domanda della nostra mattinata che arriva da Paolo e su questa domanda magari, visto che era argomento off records di questa mattinata, coinvolgerei Maurizio Cremonini e Andrea Capobianco, ma anche il nostro staff regionale, ma dal punto di vista pratico ci chiede Paolo, avete delle informazioni e indicazioni su come e quando sarà possibile ripartire in base ai vincoli e alle limitazioni che verranno poste allo stare in campo? Quando e come si potrà fare allenamento di squadra e di contatto? Vado io? Sì. Mauri? Sì. Come ha detto, buongiorno a tutti, prima cosa.
come ha detto prima Coach Messina, Ettore, cioè, oggi è incognita un po' su tutto. Noi stiamo lavorando da più tempo insieme a Maurizio, insieme ad un pool di esperti, per cercare di verificare tutte le varie situazioni, rifacendoci proprio agli scienziati della materia, per cercare di capire che cosa realisticamente in questo momento, non in questo momento, nei prossimi, a breve si potrà iniziare a fare, oltre logicamente a lavori fatti a livello individuale da soli in palestra. E le cose su cui stiamo cercando di confrontarci, e io e Maurizio cerchiamo di semplicemente prendere le regole del gioco, che non le decidiamo in questo momento noi addetti ai lavori, non le decidono gli arbitri, ma le decide qualcuno che è al di fuori da questa struttura. In base a quelle regole noi dobbiamo cercare di inserire ciò che si può fare a livello di esercizi. Cioè, faccio degli esempi molto semplici: andare 8 in palestra o andare 16? Sicuramente è meglio 8, ma 8 come? Con dei ring chiusi, tra virgolette, oppure possono essere aperti. Cioè, siccome è un'incognita, siccome è un momento in cui non sappiamo, io penso, come è stato detto già prima, che ci voglia veramente tanta pazienza, assolutamente, non accelerare i tempi, non diventare supereroi che per forza solo andare in campo e chissà che cosa fare, e ti parlo soprattutto della pallacanestro a livello giovanile, nello sport di base, e assolutamente dobbiamo vivere con un concetto molto importante che va sopra tutto, che è il concetto con cui si è aperta questa discussione, questa chiacchierata da Ettore, il concetto di responsabilità. Cioè, noi dobbiamo vivere con grande senso di responsabilità questo momento, e quello che dovremo riuscire a fare è cercare di far passare questo senso di responsabilità in ogni persona con cui noi abbiamo rapporti, abbiamo relazioni, con i nostri giovani, con i ragazzi, con tutti, perché oggi veramente, siccome è un'incognita, cioè non si sa perché non si sa, perché è una cosa nuova, è una novità, e allora assolutamente noi dobbiamo trovare il massimo della responsabilità, dobbiamo avere equilibrio nelle scelte. È normale, se tu mi dici, quando vuoi insegnare un palleggio, a te piacerebbe insegnare il palleggio anche grazie ad una lettura. Io ti dico che oggi forse la lettura non può essere quella ideale della pallacanestro con un difensore a contatto, perché non ci può essere contatto. E quindi è normale che io non mi posso far prendere la mano per voler insegnare una cosa in più in questo momento, perché sarebbe veramente buttare via e creare dei danni veramente importanti. Noi siamo allenatori e gli allenatori devono dare forza, e devono dare forza proprio appunto su queste cose, anche sul concetto di responsabilità. Quindi se la domanda è quando rientriamo in campo, onestamente io non sono un mago, e penso nemmeno Maurizio, e penso nessuno di noi. Semplicemente si sta cercando di lavorare con delle regole che non vengono assolutamente dal mondo sportivo e dal mondo nostro, ma vengono da chi ha studiato e chi sta studiando appunto questo avversario, che è veramente duro, è inutile che ce lo diciamo, cioè è duro. Quindi in questo momento io penso che noi adulti, noi allenatori, dobbiamo essere responsabili, dobbiamo avere equilibrio, come diceva Ettore prima, tolleranti, e dobbiamo essere consapevoli di quello che è successo, perché non potremo mai essere consapevoli di quello che accadrà. Dobbiamo essere consapevoli di quello che è successo e di tutte le emozioni che stiamo avendo. Io immagino un ragazzo che entra in palestra il primo giorno, inizierà a correre, fare, dire, forse dopo che è stato fermo tanto tempo sarà stato solo a casa. E quindi è normale che noi dobbiamo assolutamente essere consapevoli e rendere consapevoli i nostri atleti. Questo è quello che personalmente mi sento di dire. Stiamo lavorando molto per cercare di capire, abbiamo proposto varie esercitazioni, Maurizio forse potrà essere ancora più chiaro, ma vi assicuro che ci stiamo provando, ma sicuramente in questo momento è un momento in cui non bisogna avere fretta, assolutamente. Maurizio? No, integro solamente su questo aspetto dicendo che la complessità è chiaramente evidente a tutti. Sia Andrea che Ettore hanno usato
due parole che guarda caso erano nella mia presentazione: consapevolezza e responsabilità. Sono i temi sui quali ho pensato che fosse opportuno dare un motivo di riflessione agli istruttori. Tra l'altro parole che non stanno nell'emergenza, cioè essere consapevoli ed essere responsabili sta nel DNA di chi si offre a qualcuno come insegnante, allenatore, istruttore, educatore. Ecco, questa è forse la cosa che potremmo recuperare come grande attenzione nostra in termini di ripartenza. Sui tempi, sulle certezze, ovviamente siamo in sospeso. Ci sono livelli e classi di rischio diverse. Io dico che per quanto riguarda poi il mio ambito, lasciando perdere i piccolini, perché è impensabile pensare di poter portare sui campi bimbetti troppo piccoli. Negli incontri che sto facendo sto dicendo ai genitori, agli istruttori, di dire ai genitori: in questo momento, se li riportate a correre nei prati, a saltare i fossi anche per lungo, come diceva il dottor Paoli, però i piccolini, portarli in campo e metterli nelle condizioni di dover stare attenti al distanziamento, lasciamo perdere, però i bambinetti, i ragazzini di 9, 10, 11 anni che stavano incominciando a fare un viaggio verso la pallacanestro, ecco, quello se riusciamo a ridargli quello spazio anche soltanto di relazione con gli altri, la relazione sarà anche semplicemente negli sguardi, nei cenni, nel giocare a fare qualcosa insieme agli altri, ecco, se riusciremo a farlo daremo una risposta indispensabile, perché ne hanno bisogno. Io coinvolgerei sempre Coach Messina su questa cosa, e si sta cercando di lavorare assieme al Politecnico di Torino, si stanno cercando di trovare delle soluzioni. Coach, quanto in questo caso diciamo la collaborazione tra l'università, quindi gli studiosi, la scienza e però i tecnici della pallacanestro, voi che siete sul campo, potrà portare a una soluzione secondo lei? Dici su questioni pratiche? Sì, sulle questioni come pratiche, ad cioè esempio, immaginare di tornare in palestra a toccare un pallone che chiaramente magari deve essere passato o verrà toccato da più mani. guarda, non lo so, noi abbiamo ripreso gli allenamenti individuali e il protocollo è estremamente serio ed estremamente, diciamo, chiede un'attenzione da parte di tutti quanti. Non solo a livello di distanza, ma a livello di uso di maschere, guanti, numero di persone che sono in palestra contemporaneamente. Ti assicuro che è come allenarsi in una specie di bolla dove il senso di allenarsi è praticamente limitato a due cose. Uno, cercare di aiutare i giocatori a riprendere un po' di confidenza con il proprio corpo. Dopo tante settimane di inattività, se non diciamo quello che hanno fatto a casa. Due, riprendere un collegamento a livello empatico, a livello umano, di vicinanza con i tuoi giocatori, attraverso qualche consiglio tecnico, qualche consiglio appunto nel lavoro individuale, riprendere un rapporto, una comunicazione che fino adesso era stato sempre mediato dal mezzo tecnico, cioè da Zoom piuttosto che FaceTime, eccetera, eccetera. Ora, sicuramente lo studio da parte delle strutture universitarie, la collaborazione con gli allenatori porterà certamente qualche aiuto, l'implementazione di qualche procedura probabilmente ancora più sicura e ancora più efficace, eccetera, eccetera. Credo che sia però soprattutto un messaggio per quelli che sono i fruitori finali, cioè i giocatori. Cioè sapere che c'è un impegno per cercare di rimettere tutti quanti a giocare a pallacanestro nella sicurezza più assoluta. Quindi questo è più che altro un senso, una dimostrazione ancora una volta di responsabilità e della capacità di prendersi cura delle persone. E quello secondo me è il messaggio che arriva a me allenatore o a un giocatore quando leggo di queste collaborazioni, di queste ricerche di nuovi strumenti, di nuove procedure, come ho letto quella della mascherina che potrebbe essere utilizzata per giocare all'aperto nelle competizioni di 3 contro 3. Non vado oltre a questo, mi fido per formazione mentale, mi fido di quelli che studiano e che ne sanno più di me, mi fido della loro capacità di trovare soluzioni migliori per me e mi
lascio andare con fiducia a quello che mi proporrà. E proprio su questo argomento coinvolgo invece il dottor Paoli, che proprio sempre prima off record ci diceva, ci palesava insomma un po' di qualche dubbio su alcune osservazioni. Possiamo un po' svelarle, professor Paoli, prima di chiederle diciamo, qualcosa proprio più diretto sull'argomento che lei ha trattato nella lezione? No, io dicevo che i protocolli attualmente, quelli descritti dal documento prodotto dal Politecnico di Torino, sono frutto di un'analisi di tipo procedurale, che però è difficilmente applicabile nella realtà. Faccio solo un esempio: se noi teniamo anche le distanze e giochiamo con un pallone, ci passiamo il pallone, poi bisognerebbe disinfettare il pallone ad ogni passaggio. Quindi bisogna trovare il giusto equilibrio tra la cautela, che va assolutamente usata, ma anche, come si diceva giustamente prima, non snaturare lo sport, perché allora ha ragione Cremonini dire facciamoli giocare fuori, non portiamo i ragazzini in campo, che di fatto si snatura lo sport. Sulle mascherine questo è un altro discorso, perché chiaramente si è parlato di tutto e di più, anche sui guanti. Io vedo gente con i guanti che cammina per strada, non ha senso, se i guanti sono veicolo di infezione, bisogna girare con disinfettante per le mani, disinfettarsi spesso le mani, è molto più sicuro quello piuttosto che usare i guanti, che sono veicolo di infezione. I guanti bisogna saperli usare. Io sono un medico e quindi ho imparato come si tolgono i guanti infetti, ma vi assicuro che vedo in giro gente che si toglie i guanti dopo averli usati al supermercato, è meglio che non li avessi usato quei guanti, sinceramente. Meglio che, perché danno una falsa sicurezza, in realtà sarebbe meglio usare le mani nude e disinfettarsi alla fine. A parte il discorso di inquinamento, che vedo guanti ovunque. Io prima di parlare del mio, se mi consenti, però del mio argomento, volevo riprendere il discorso del non avere fretta e ho molto apprezzato gli accenni fatti prima sulla ripresa degli allenamenti, sul fatto di rimodulare e di non assolutamente, fatto anche da coach Messina, non avere fretta, perché parlavamo prima, sempre off record, che c'è un grandissimo rischio, a mio parere, e ho pubblicato anche un articolo scientifico uscito un paio di settimane fa sul rischio di infortuni in atleti. Lasciamo stare i giovanili, parliamo di atleti di più alto livello. Insomma, dopo 2 mesi dopo quasi 10 settimane di lockdown, la ripresa degli allenamenti può essere ad alto rischio di infortuni. Lasciamo stare la parte, diciamo, virale, epidemiologica, parliamo di infortuni. Dicevo prima che durante il lockdown del 2011 nell'NFL, la Lega di Football americana, dopo 14 settimane di stop, quando hanno ripreso a giocare, hanno avuto in pochi giorni un numero di infortuni al tendine d'Achille incredibile, cioè hanno avuto nei 12 giorni di ripresa degli allenamenti, hanno avuto 12 rotture, che erano le equivalenti di quelle di tutto un anno, anzi superiore a quelle di tutta una stagione degli anni precedenti. Quindi insomma, il non avere fretta, io direi che sia forse il messaggio più importante per i genitori, per i ragazzini, per gli atleti e per gli allenatori, cioè di modulare la ripresa tenendo conto non solamente delle problematiche di trasmissioni infettive, ma anche soprattutto delle problematiche di infortuni. Un lockdown di questo tipo non è come 4 settimane, 3 settimane di vacanza, è completamente diverso, cioè si è ridotto l'attività motoria e tutto. Quindi niente, mi premeva sottolineare questo punto. Grazie professor Paoli, perché ci permette a questo punto proprio di fare un collegamento subito con Matteo Panicchi, perché si parlava proprio di rischio infortuni e quindi adesso è uno dei grandi argomenti che sappiamo che un po' tutti i tecnici, le società stanno affrontando, anche diciamo non solo i grandi club, penso sicuramente anche alle squadre, come diceva coach Messina, stanno aspettando di sapere se dovranno giocare o meno la parte finale di Eurolega, Eurocup. Ne abbiamo 3 noi in Italia, però Matteo insomma ci sono delle società che stanno provando a ripartire con i settori giovanili, anche se diciamo qui dopo magari ci torniamo su, non si potrebbe.
come bisogna affrontare questo periodo per proprio prepararsi a evitare questi infortuni. Tu prima ci dicevi, guardate cosa è successo in Bundesliga. Sì, buongiorno a tutti intanto. Quello degli infortuni è un tema molto molto caldo in questo momento. Per chi fa il mio mestiere consiglio vivamente di leggere l'editoriale del professor Paoli che trovate sul Journal of Functional Morphology and Kinesiology, perché è veramente molto puntuale e importante e ci fa capire un po' lo stato del momento, no? A me, quando mi viene chiesto ma come dobbiamo riniziare, ma a tutti i livelli, sia con squadre professionistiche che con squadre giovanili, dobbiamo considerare che la novità di questo lockdown è completamente nuova, no? È il cigno nero di cui si parla in economia. Non ci eravamo mai trovati ad affrontare una situazione del genere. Perché? Perché è molto diverso prendere i giocatori adesso rispetto a quando li prendiamo e li iniziamo ad allenare dopo una pausa estiva, ad esempio. Perché dopo una pausa estiva i giocatori si sono in qualsiasi modo mossi, chi più chi meno è andato al campetto, è andato a correre fuori, ha fatto un'attività diversa, ma ha dato delle sollecitazioni alla parte che il professore sottolinea molto bene nel suo articolo, muscolare e soprattutto tendinea di un certo tipo. Stando in casa, rinchiusi in una camera, per quanto abbiamo provato e potuto allenare alcune componenti come quella di forza a carico naturale piuttosto che la stabilità, vengono meno tutte le componenti specifiche del gioco. E il nostro gioco è tanto specifico, i nostri giocatori sono tanto specializzati a fare accelerazioni, frenate, prendere contatti, scendere da salti, e la componente tendina muscolare è veramente specializzata a questo tipo di approccio, quindi sono tempi di applicazione della forza specifici, velocità specifiche, e per riprendere e riadattare le componenti strutturali a questo ci vuole il tempo. Quindi mi allineo in pieno a tutto quello che è stato detto fino adesso sul fatto di avere pazienza e avere una gradualità che sarà molto importante. Vengo anche però all'altro aspetto che stava iniziando ad emergere, che dal punto di vista fisico-strutturale noi possiamo considerarci, come parlavo 2 settimane fa nella presentazione, ok, abbiamo un hardware che è l'apparato muscolo-scheletrico di cui abbiamo parlato in questo momento, ma abbiamo anche un processore che è il nostro sistema nervoso, abbiamo dei sistemi operativi e delle applicazioni che sono le nostre schemi motori di base piuttosto che le abilità, e quindi tutta quella parte che è coordinativa, diciamo, che non è stata allenata in questo periodo e che in gran parte continuerà a non essere allenata. Maurizio diceva prima, insieme ad Andrea, la parte di cognitiva, di scelta, di reazione. Se voi allenatori andate a chiedere la qualità del passaggio, il tempo del passaggio, il posizionarsi in relazione ad un altro soggetto, sono tutti aspetti che se non alleni perdi. Quindi quando torneremo in palestra dobbiamo avere sicuramente molta pazienza dal punto di vista dell'allenamento fisico, della struttura fisica, ma dobbiamo avere altrettanta pazienza dal punto di vista della coordinazione, e una coordinazione può essere una coordinazione semplice, quindi se li vedremo più goffi, un po' più impacciati nei movimenti sarà una cosa normale, ma anche poi dopo, quando riusciremo fortunatamente ad allenarli nel gioco, tutte quelle skills che hanno a che fare con l'anticipazione del movimento, con la lettura, che sono altrettanto specifiche, e pensiamo che anche lì non sono state utilizzate per tanto tempo in nessun modo. E allora la pazienza di cui parlava Ettore viene importante anche in quel momento, anche dopo, perché quando noi recuperiamo un giocatore da un infortunio, il nostro giocatore su 10 o su 12 siamo molto più indulgenti, no? Nell'aspettare l'errore, nel correggere l'errore e nel aiutarlo e supportarlo. Probabilmente avremo squadre nelle quali i giocatori sono tutti quanti nelle stesse condizioni dal punto di vista fisico e coordinativo, e anche lì dobbiamo essere indulgenti, concedere l'errore per farli crescere. Se andiamo in frustrazione perché la nostra squadra ha fatto 3 passi indietro e siamo portati dalla foga di volerli allenare, forse gli facciamo un danno. Quindi sicuramente prima la componente fisica è quella che tornerà naturalmente, perché se si torna in palestra anche senza contatti, la componente condizionale vera e propria, quella della resistenza metabolica, non è una cosa che mi preoccupa, la riprenderemo.
secondariamente l'aspetto muscolo-tendineo che dobbiamo riadattare con gradualità, ma per chi torna in palestra con qualsiasi giocatore non si scordi che la legge "se non lo uso lo perdo" vale anche per le abilità, soprattutto quelle aperte di cui parlava Marta prima. Quindi tutti gli aspetti vanno affrontati in maniera multilaterale con grande gradualità. Coach Messina, d'accordo? Mi fai quelle domande a cui voglio dire, non c'è la risposta multipla. Ovviamente sono molto d'accordo. Poi tu sai che io ho allenato Matteo, sono talmente vecchio che ho allenato Matteo, quindi voglio dire, ma quello che dice Matteo per me non dico che è legge, però è abbastanza importante. Allora, io approfitterei del fatto che, se non sbaglio, sia Coach Capobianco che Coach Messina hanno ancora poco tempo per stare con noi, se le informazioni che mi sono giunte dal presidente regionale, che salutiamo, che non ha voluto essere qui con noi ma ci sta seguendo, Roberto Nardi, per tenere voi, così dopo eventualmente gli altri relatori possiamo bombardarli con tutte le domande che stanno arrivando. Andrea, allora, insomma, è chiaro che si parlava prima di un aspetto molto importante, cioè c'è la grande voglia di tornare in palestra. Alcune società stanno pensando di tornare in palestra, alcune hanno anche provato a tornare in palestra, anche nella nostra regione. Si è parlato fino adesso di calma, cautela, senso di responsabilità, soprattutto una cosa che non tanto i presidenti, anche gli allenatori magari devono far trasmettere a loro stessi e ai ragazzi che hanno, avendo ancora veramente grandissima cautela, perché basta aspettare ancora un po'. Ma sì, questo è un aspetto molto importante per noi, è un po' come quando insegniamo, quindi tutti i giorni quando siamo in palestra, nel senso che dobbiamo riuscire a trasmettere ai nostri ragazzi l'equilibrio di imparare nei tempi giusti e così rientrare in palestra e poter fare delle cose con i tempi giusti, come dicevamo prima, prendo spunto a ciò che è stato detto proprio prima da Matteo e da tutti quanti, cioè avere la pazienza al rientro di riuscire appunto a farli riassaporare certe cose. Noi sappiamo bene che la crescita di una persona, il lavoro che noi facciamo, soprattutto a livello giovanile, ma non solo, anzi assolutamente penso a tutti i livelli, è un lavoro che si divide molto in due parti, la parte della stabilità e la parte della crescita. Cioè c'è un momento in cui il ragazzo inizia ad avere stabilità su qualche gesto, sui movimenti, eccetera. In quel momento io penso che noi possiamo essere molto esigenti su quell'aspetto, cioè se uno ha quella stabilità può essere esigente. Nel momento della crescita invece io penso che la parola d'ordine è la tolleranza, come ho detto più volte. Se un bambino, se un ragazzo sta imparando a palleggiare con la mano sinistra, io devo avere la pazienza di far imparare il nuovo gesto e devo essere tollerante se il ragazzo la prima volta si palleggia sul piede, perché se io gli salto addosso la prima volta sicuramente lui continuerà a palleggiare solo con la mano destra. Questo, ritornando a questo momento, io penso che noi possiamo vivere questa situazione come il momento della crescita, quindi noi dobbiamo andare alla ricerca della parola tolleranza, come ha detto Matteo prima. Tolleranza significa cercare assolutamente di sapere come prenderci cura del ragazzo che arriva in palestra e nello stesso tempo renderlo appunto consapevole di una possibilità di errore, perché se il ragazzo sbaglia non può flagellarsi, ma deve sapere che deve avere la pazienza di aspettare il momento giusto. Quindi certamente noi non dobbiamo correre, e questi discorsi che stiamo facendo tra di noi, secondo me, vanno affrontati anche con i nostri giocatori, con i nostri ragazzi, con le famiglie dei nostri ragazzi, soprattutto se sono ragazzi molto giovani. Cercare di far capire che questo è un momento, tra virgolette, buio, che non si conosce. E allora dobbiamo avere la pazienza di saper aspettare il momento giusto per riprendere, e una volta che riprendiamo dobbiamo avere anche la pazienza di aspettare che il ragazzo riprenda a fare determinate cose
senza essere esigenti che immediatamente dobbiamo ritrovare quello che il ragazzo era prima di questo momento di stop. Quindi il lavoro nostro, il lavoro di allenatore, ancora una volta veramente deve assumersi certe responsabilità e deve essere inteso veramente come la persona capace di prendersi cura dei propri atleti. Perché noi allenatori, noi non dobbiamo accontentare, cioè noi non dobbiamo accontentare le persone, noi dobbiamo prenderci cura, tra virgolette, delle persone. E questo aspetto in questo momento diventa ancora più importante, perché il prenderci cura può darsi pure di dire oggi non facciamo niente, facciamo tra una settimana. Cioè noi dobbiamo avere il coraggio di dire queste cose e di dimostrare però che queste cose sono accompagnate non dall'idea del momento, ma da uno studio che c'è dietro, da un'attenzione, dal rivolgerci e leggere quello che ci dicono chi in questa materia ne sa molto più di noi. E questo è quello che secondo me dobbiamo fare in questo momento. La fretta non è tanto, non dà tante volte ottimi consigli, quindi dobbiamo avere un po' di pazienza e rendere consapevoli anche le famiglie che la nostra non è mancanza di volontà, ma è assolutamente fare ancora più attenzione. Grazie Andrea, apro una veloce parentesi per magari fare un rimbalzo tra il professor Paoli e coach Messina su un tema che non è affatto secondario, perché chiaramente coach Messina allena dei grandissimi campioni, grandissimi atleti, che però come tutti sono dovuti star fermi e quindi magari hanno dovuto fare attenzione all'alimentazione. Professor Paoli, quanto è importante adesso una corretta ripresa anche di quello che sarà, diciamo così, il tradizionale regime alimentare? E dopo quindi io poi chiedo anche a coach Messina quanto sta attento col suo staff a questo aspetto. L'alimentazione non è importante solamente nella ripresa, per gli atleti di alto livello è importante sempre, perché di fatto sicuramente nell'alimentazione, nella supplementazione trasforma un broccolo in un puro sangue, però atleti che si allenano, sono professionisti, che si allenano in maniera intensa, eccetera, l'alimentazione sicuramente permette in tutto l'equilibrio dell'allenamento, soprattutto recuperare il prima possibile e migliorare gli adattamenti. Poi per quanto riguarda questo periodo di lockdown, come ho detto quando abbiamo fatto il nostro incontro, è chiaro che c'è chi ha mantenuto una certa disciplina, quindi ha evitato di esagerare con l'alimentazione e chi invece si è lasciato un po' prendere. Come dicevo, in questi aspetti di nutrizione poi c'entrano argomenti che sono più vicini alle colleghe psicologhe, quindi un po' comunque la paura. Sicuramente nei primi periodi del lockdown c'è stata l'ansia, la noia, e tutti questi influiscono a livello alto corticale, con una tendenza all'aumento soprattutto dei cibi rewarding, no? Di quelli che ci danno piacere, che ci danno una sorta di ricompensa, no? Ci compensiamo questa parte. E quindi ci sono degli atleti che tornano in campo in questo periodo che magari hanno messo 1 chilo o 2 più di grasso, che può sembrare niente, però vi ricordo che 1 chilo di grasso vuol dire circa 2 centimetri meno di elevazione. 2 kg di grasso vuol dire 5 centimetri, che può sembrare niente, ma ti cambia il gesto, ma non solo. Vuol dire che diventa anche un sovrappeso da portare quando ci si allena, quindi un carico anche articolare, che magari l'atleta giovane non ha conseguenze, nell'atleta che ha qualche primavera in più agonistica sulle spalle può creare dei problemi articolari. Quindi dal punto di vista della nutrizione direi che l'obiettivo è sicuramente fare una verifica della composizione corporea degli atleti, quindi vedere rispetto a quando è iniziato il lockdown, se si hanno i dati come sono gli atleti, cercare di riportarli lentamente ad un peso forma, e soprattutto, visto che le palestre erano chiuse e gli atleti, parliamo di atleti di alto livello adesso, visto che c'è il coach Messina, e le palestre erano chiuse e il lavoro a corpo libero, per quanto si voglia, non è equiparabile a un lavoro con sovraccariche, ecco, dare un'attenzione particolare a che ci sia un apporto proteico adeguato per la ricostruzione del muscolo eventualmente perso. Ma questo chiaramente va fatto delle basi
prima di analisi di cosa è successo negli atleti. Insomma, non tutti gli atleti hanno a disposizione una villa magari con la palestra e la piscina come qualche campione di calcio, insomma, che sicuramente si è allenato senza problemi anche durante il lockdown. Chi chiaramente non ha questi mezzi, c'è stata sicuramente una riduzione, come diceva giustamente Matteo prima, una modifica non solo un po' degli schemi motori, ma anche l'attività, ma proprio di funzionale a livello muscolare. Quindi porre attenzione a dare i macronutrienti necessari, a modulare la dieta, soprattutto verificando il prima e il dopo, cioè cosa è cambiato nella composizione corporea di questi atleti tra prima e dopo il lockdown. Grazie professor Paoli. Coach Messina? È ovvio che diciamo, il tema dell'alimentazione è fondamentale. È bellissima questa immagine dei 2 centimetri del chilo di grasso che ti fa saltare 2 centimetri in meno, perché è una cosa che colpisce immediatamente un giocatore, un allenatore, cioè ti vale molto più di tanti discorsi, perché un ragazzo, così come un atleta diciamo già formato, ha bisogno di questo tipo di immagini per essere stimolato a fare qualcosa di più. Il problema dell'alimentazione mi è venuto in mente pensando agli anni che ho vissuto negli Stati Uniti, è un problema chiave non tanto per i giocatori diciamo, professionisti o di alto livello, quanto per i ragazzi normali. Vivendo negli Stati Uniti, in un paese dove ci sono 2 problemi fondamentali: uno, che devono vendere, quindi prodotti che ti soddisfano, ma che sono dannosissimi, sono quelli più pubblicizzati, quelli che colpiscono più i ragazzi, dagli hamburger ai milkshake, a tutte queste cose pestilenziali. E poi c'è anche un problema fondamentale economico, cioè un problema che si ripresenterà sempre di più nei prossimi mesi per tantissime famiglie che dovranno limitare quello che è la loro spesa per l'alimentazione, e quindi la ricerca di un'alimentazione equilibrata, quando hai di fronte diciamo, accesso spendendo meno a cibi che appaiono nutrienti o comunque validi e in realtà sono veleno puro, sarà un problema non secondario, credo. Un'altra cosa che mi interessava dire, ricollegandomi a quello che è stato detto in precedenza, quindi esulando dal tema dell'alimentazione, è questa. Noi adesso stiamo beneficiando di un momento di riavviamento allo sport che credo sarà molto bello anche dal punto di vista relazionale, come accennavo prima, cioè c'è un incremento dei momenti che tu passi con un giocatore solo, in cui riesci diciamo, a rientrare in sintonia con lui, a insegnare di più, a magari proporre un nuovo movimento, diciamo, a stimolare la crescita a cui faceva riferimento Andrea Capobianco. È un momento, diciamo, anche da un punto di vista di relazione personale, è un momento di sensazioni molto tendente al positivo, al dolce, al costruttivo, assenza, vorrei dire, totale di qualsiasi elemento di stress. Una parte importante della ripresa definitiva sarà riprendere contatto con la competizione, con l'aggressività, che è una componente fondamentale del fare sport. Come noi riusciremo ad arrivare a questo, a passare da un momento, che se mi passate la battuta è un po' da mondo dei puffi, no? Siamo tutti sereni, ci vogliamo bene, ci miglioriamo, ci accettiamo, ci tolleriamo e poi improvvisamente ci incazziamo perché perdiamo le partite o perché le cose non vengono fatte con diciamo la determinazione e l'aggressività che lo sport competitivo di squadra, che siano ragazzi di 15 anni o siano giocatori professionisti, è una parte fondamentale. Quella secondo me sarà un momento che richiederà grande preparazione, ancora di più grande capacità di guardarsi dentro da parte di noi allenatori, perché sennò potremo fare degli errori abbastanza seri. Coach, io le chiedo l'ultima cosa prima di ringraziarla per essere stato con noi. È una domanda che ci arriva da Gianni, che ci chiede se si può sapere qual è la prima cosa che ha detto ai suoi giocatori quando avete ricominciato gli allenamenti individuali.
non ho detto nulla di particolare e non cercavo, diciamo, nessuna cosa d'effetto. E non ho potuto parlare a tutti quanti per il tema della vicinanza. Ho fatto allenamento individualmente a rotazione con alcuni di loro e abbiamo riso e scherzato. Non ricordo nulla di particolare se non delle facce sorridenti, delle facce da chi l'aveva scampata bella e aveva una gran voglia di tornare a fare una cosa che ci piace tantissimo fare, al di là del fatto che lo facciamo per lavoro. E chiedo anche a Andrea Capobianco un'ultima riflessione, dopo chiaramente vi ringraziamo, sappiamo che dovete scappare con altri interventi e altre videoconferenze. Andrea, diciamo così, per concludere questo che è stato una parte del nostro viaggio che hai condiviso con noi, qual è il consiglio che ti senti di dare ai tanti allenatori che sono qui e che ci stanno seguendo? Hai il microfono chiuso, Andrea. Scusatemi, mi sono emozionato. Il consiglio è, prima Ettore parlava di tutte queste informazioni che ci arrivano e di riuscire veramente a canalizzarle, cercando di ricordarci il nostro sistema di insegnanti, sistema di valori di vita, cercare di canalizzarli per cercare veramente di indirizzare ed arricchire maggiormente il nostro sapere, il nostro essere. Io penso che quello che consiglio agli allenatori, quello che dico che faccio io penso che ogni momento è un momento di grande formazione per noi. Io posso ringraziare voi per questi appuntamenti che per me sono stati molto formativi. Ringrazio per quest'ultimo appuntamento perché vi dico, io in mano ho i foglietti, scrivevo, quando guardavate che mi distraevo non era distrazione, ma era prendere appunti su quello che è stato detto precedentemente. Quindi secondo me è un aspetto molto, molto importante per noi allenatori in questo momento, avere voglia di diventare un pochino più bravi, quindi metterci in discussione, ascoltare gli altri, e penso che questa sia la cosa migliore, perché se vogliamo, io penso che l'allenatore, chiedo scusa se mi sono prolungato un attimo, l'allenatore debba essere tra virgolette, un vero strumento per il miglioramento dei giocatori. Cioè tra me e il giocatore, chi è il centro della formazione deve essere lui, e io, ripeto, tra virgolette, devo essere uno strumento per il giocatore e devo donare al giocatore il mio sapere. E quando c'è del mio sapere, del mio saper essere, quando ce n'è tanto perché io ho studiato e perché io, non Andrea, io allenatore, ho studiato e voglio ogni giorno provare a diventare un pochino più bravo, perché so che domani ci saranno tanti giocatori che vorrebbero diventare bravi e hanno bisogno dei miei strumenti per diventare ancora più bravi. Quindi io devo ringraziare voi per queste opportunità di questi giorni. Ringrazio come al solito Ettore Messina, che ogni volta che parla io sono studioso. No, la sai Ettore, lo sai bene. Perché veramente gli appunti presi sono tanti e se posso dare un qualcosa di più lo posso dare, perché in questi momenti mi sono messo veramente molto ad ascoltare, perché secondo me ogni giorno dobbiamo decidere di fare un passo avanti per essere strumenti migliori per i nostri atleti, che sono l'obiettivo della nostra formazione. Semplicemente questo. Grazie mille Andrea Capobianco, che lasciamo ai suoi prossimi impegni. Grazie anche per la lezione, grazie per aver condiviso con noi questo percorso. Grazie mille veramente di cuore a Ettore Messina, che è stato nostro super e graditissimo ospite. E in bocca al lupo coach per il lavoro che l'aspetta, lei e la sua squadra, il suo staff, e naturalmente noi in Veneto l'aspettiamo sempre a braccia aperte quando vuole. Grazie, complimenti a voi, buon lavoro a tutti quanti. Grazie mille. Ciao, grazie. Ciao. Allora, per tutti chi è rimasto con noi abbiamo un bel po' di argomenti che ci sono arrivati. Sono argomenti secondo me che vanno a toccare tutti i vostri ambiti di interesse. Gianni, che non è lo stesso Gianni di prima, chiede: da qui ai prossimi mesi vivremo la pallacanestro e il mini basket in forma completamente nuova.
quanto sarà importante e come si dovrà gestire la costruzione di una nuova fiducia nell'attività, nelle relazioni e nelle persone. Io penso che qui possiamo anche fare veramente una carrellata, ognuno di voi può dirci la sua. Non so se vogliamo partire da Marcella e poi andiamo a giro. Beh, allora, intanto diciamo che le motivazioni dei ragazzi non sono sicuramente cambiate. Anzi, rischiamo di, per fortuna io dico, di trovare dei ragazzi in palestra che hanno voglia di giocare, di divertirsi, di muoversi. Quello che è mancato tanto è il movimento, è la parte comunicativa ed è la parte emozionale. Questi sono 3 aspetti che sono peraltro vitali, anche perché se noi pensiamo a qualsiasi sistema di apprendimento, di percezione di competenza, non possiamo pensare alla motivazione e alla comunicazione. Quindi ci troveremo sicuramente dei ragazzi pieni di energia, dei ragazzi pieni di motivazione. La nostra bravura sarà quella di canalizzarla, questo sia perché inevitabilmente ci saranno delle regole e quindi queste vanno rispettate, e dall'altra parte perché bisogna proporre una pallacanestro in questo momento diversa. Quindi per tutto quello che riguarda i bambini, inevitabilmente la bravura degli istruttori di mini basket sarà proprio quelli di canalizzare questa voglia, questa energia, questa propensione anche alla comunicazione che è mancata. E la comunicazione è anche emozione. E quindi in questo dobbiamo sicuramente essere bravi e soddisfare questi bisogni, perché sono tutti bisogni primari. Cioè, l'essere umano ha una tendenza innata a quella che è l'esplorazione, a quella che è la scoperta, alla capacità di affrontare nuove sfide. Ecco, questo loro ci porteranno in palestra. E noi dovremmo essere bravi come educatori a riuscire a soddisfare questi bisogni che sono primari. Perché se noi riusciamo a soddisfare questi bisogni primari, e poi possiamo anche passare magari a quelli successivi, a quelli secondari. Ma prima noi dobbiamo mettere proprio l'attenzione su quello. Prima Matteo parlava del sistema dell'hardware, del software. Ecco, hardware e software in questo momento devono comunicare. E le emozioni probabilmente, la motivazione, il movimento è il trait d'union, il fil rouge che può collegare la motricità all'aspetto più cognitivo. Però questo è quello che è mancato ai nostri ragazzi, e questo tanto per i bambini ma anche comunque per gli adolescenti. E quindi dovremo proprio cercare di trovare delle metodologie di allenamento, di proposizione di esercizi che tenga presente il bisogno di soddisfare questi bisogni che sono primari per l'essere umano. Marta, se vuoi aggiungere. Sì, sicuramente una difficoltà a cui immagino istruttori e allenatori andranno incontro è la diversità dei singoli atleti con cui si dovranno, come dire, confrontare, perché capiterà il ragazzino, la ragazzina, il bambino, la bambina che sono magari caratterizzati da aspetti magari particolarmente elevati di preoccupazione, quindi avranno una elevata percezione del rischio, come invece ci si troverà di fronte a dei bambini che invece hanno molto più una componente di ricerca della novità, ricerca del ricominciare a manifestare le proprie emozioni, i propri comportamenti, ricercheranno magari anche il contatto con gli altri, e quindi nel loro caso la percezione del rischio invece è decisamente più bassa. Questo poi può essere legato ad esempio anche a quello che in questi mesi si sono sentiti dire dai loro familiari, e quindi per esempio ne parlavamo anche ieri con Marcella e mi pare che anche coach Capobianco l'abbia accennato, potrebbe essere utile quindi pensare anche al fatto di incontrare le famiglie magari anche in maniera telematica, per potersi confrontare su una serie di aspetti. L'allenatore, l'istruttore poi sicuramente per incrementare il livello di fiducia da parte dei loro atleti hanno diverse, come dire, diverse opportunità o diverse occasioni. Sicuramente in primis quello che diceva Marcella, cioè il capire quali sono i bisogni più rilevanti dei diversi atleti, e ovviamente andare a pensare ai bisogni primari
riduce la possibilità dell'errore, tra virgolette, nel senso che abbiamo più volte parlato di quei bisogni primari che oltre alla competenza e alla relazionalità, cosa di cui parlava anche prima coach Messina, ma c'è anche l'aspetto importante dell'autonomia, cioè il fatto di fare in modo di rendere l'atleta autonomo, e di questo se ne è parlato più volte anche nel corso dei diversi incontri, e il fatto di rendere l'atleta autonomo va anche molto a lavorare nella direzione, ad esempio, delle capacità cognitive. Io ho molto apprezzato l'intervento di Matteo quando ha fondamentalmente messo in luce il fatto che movimento è comunque cognizione, cioè noi prima di agire, prima di mettere in atto un'azione, percepiamo le afferenze sensoriali, elaboriamo le informazioni, prendiamo delle decisioni, quindi l'azione è, come dire, l'output finale, e tutti questi processi cognitivi, se vengono resi sempre i più autonomi possibili, rendono l'atleta indipendente, abile, aumentiamo anche il suo livello di intelligenza che poi può sfruttare sul campo attraverso, per esempio, la tattica, la strategia. Quindi pensare di coltivare questi bisogni, soprattutto in questo momento dove c'è più tempo di lavorare anche con il singolo atleta, sicuramente può incrementare anche il livello di fiducia che l'atleta ha nei confronti del coach. Un altro aspetto importante è la coerenza anche del coach, cioè la coerenza tra quello che dice e quello che poi effettivamente fa. Anche l'altra volta l'abbiamo detto, il coach è un modello. E un altro aspetto importante è l'elemento della comunicazione, così come fare da modello in termini di regolazione emozionale. La regolazione emozionale oggi l'abbiamo toccata su più livelli. Ne ha parlato in qualche modo coach Messina quando ha messo in luce poi la possibile difficoltà del cambio di passo tra un rapporto più, se volete, magari edulcorato, quindi una maggiore attenzione ai rapporti interpersonali, e poi il fatto invece di dover in qualche modo mettere in atto anche delle componenti di grinta, di determinazione, di confronto anche con l'altro. E qui di nuovo l'allenatore può essere assolutamente di esempio, quindi il fatto che la sua regolazione emozionale possa costituire un modello anche per l'atleta. Attenzione che quando vi dico un modello non intendo limitazione, perché limitazione è copiare un comportamento senza capire il fine di quel comportamento. Qui invece vi riferisco ad un processo decisamente più superiore. E regolazione emozionale, che è emerso anche nell'intervento del professor Paoli quando parlava del cibo, perché il cibo in questo periodo sicuramente da molti atleti, magari meno dagli atleti di elite, ma è stato usato come strategia anche involontaria per regolare le proprie emozioni, cioè regolare magari l'ansia, regolare la noia come appunto diceva prima, il cibo ha un forte potere rinforzante, dà gratificazione, e quindi l'aspetto della regolazione emozionale, il fatto di imparare delle strategie per mettere in atto la regolazione funzionale può essere utile a 360 gradi per l'atleta, dal piano mentale, fisico, emozionale, quindi è una componente sicuramente molto molto rilevante in cui lo sport può sicuramente essere di aiuto. Grazie Marta. Maurizio? Allora, facciamo così. Diciamo che attraverserei lo schermo per abbracciare i relatori. Anche se poi farei una scelta che non è di genere, cioè abbraccerei in particolare Marta e Marcella, ma non è una questione di genere, è una questione di parole spese, perché allora, le cose Maurizio, che avete scusami, facciamo così, ci prendiamo un impegno che quando si potrà ci rivediamo, cerchiamo di fare una cosa dal vivo. Sì, assolutamente. Stavo dicendo che le cose che state dicendo sono motivi per i quali il mini basket viene criticato.
un approccio all'insegnamento del mini basket viene considerato inadeguato perché trascura, ci sarebbe da discutere anche di quello, trascura di alcune componenti tecniche anticipate, perché magari invece si preoccupa di offrire strumenti di grande rinforzo agli aspetti cognitivi ed esecutivi che sono fondamentali non solo per il giocatore, ma per la persona in generale. Quindi noi veniamo criticati perché ci stiamo fortemente orientando in quella direzione e poi ci sentiamo dire però arrivano under 13 che non sanno già fare un gesto tecnico come si deve. E quindi capite bene che questi vostri pensieri sono ossigeno, fermo restando le criticità che sappiamo di avere rispetto alla metodologia di insegnamento. No? Ma detto questo, quello che volevo ulteriormente esprimere come pensiero rispetto a quello che sta accadendo, a quello che potrebbe accadere, quello che potrebbe essere, la metto così: la capacità di ascoltare i bisogni e le motivazioni dei bambini e le parole consapevolezza e responsabilità, ma c'era bisogno di un virus per capire che sono il DNA di chi insegna. Mi arrabbio perché mi indigna questo pensiero, perché adesso noi semmai dovremo cercare di avere ancora più forza nel dire a chi è distante da questa visione: cerca di capire queste cose, perché se no sei inadeguato, non è il tuo posto quello di stare in mezzo a un campo ad insegnare, perché se non parti da questo approccio sei e sarai sempre inadeguato, mentre invece questa è la nostra capacità e la nostra responsabilità, quella di andare lì in mezzo al campo ed essere ancora più adeguati adesso, perché se non siamo capaci adesso di stare sui bisogni e le motivazioni, andiamo anche noi per fossi, perché se no è meglio che lasciamo perdere il campo. Scusate. Posso Grazie solo Maurizio. Sì, vai dire Marcello. una cosa velocissima su questo per riallacciarmi a Maurizio? È quello che dicevo un po' io all'inizio, no? I significati diversi di motivazione, quelli che sono i significati diversi dei ragazzi, quindi un'attenzione ai ragazzi, e invece quello che è il mondo dei significati dell'adulto, no? Quanti allenatori, Maurizio, tu lo sai benissimo, si nutrono attraverso il successo delle loro squadre? Certo. Quanto è importante vincere, non importa che età, perché se vince la squadra sono un vincente io. E questo è proprio la dicotomia, no? Un po' tra quello che poi uno dice e quello che poi uno fa in palestra. Esatto. Coerenza. Esatto. Assolutamente sì. Io coinvolgo anche tutti i nostri, visto che insomma, stiamo facendo questa carrellata finale. Matteo, diciamo, non è, anche se diciamo così parlavamo di mini basket, ma in generale, insomma, questo aspetto della fiducia, del coinvolgimento, della consapevolezza. Sì, io ovviamente sposo in pieno questo taglio che sta venendo fuori dalla chiacchierata. Faccio solo un piccolo approfondimento su un aspetto che secondo me è da considerare quando torneremo in campo, legato appunto a questo rapporto fra la componente fisica, la componente coordinativa, la componente mentale ed emotiva, che è ancora forse la più importante, che hanno appena tirato fuori. Ecco, abbiamo detto che i nostri ragazzi sono stati fermi, no? E quindi il loro corpo, che è il loro strumento, è stato messo in pausa in cantina e lo stanno tirando fuori adesso dopo un paio di mesi. Consideriamo però che lo strumento non è da spolverare e basta, potrebbe essere completamente cambiato, perché in età evolutiva ci potrebbero essere stati cambiamenti importanti anche dal punto di vista antropometrico. Quello che diceva il professor Paoli prima, un ragazzino può aver preso 3 kg di massa grassa e aver perso qualche chilo di massa muscolare che non lo aiuta più. E quindi andare a riscoprire lo strumento, che è completamente nuovo probabilmente per molti di loro, è un aspetto molto importante, perché sennò di nuovo vado in frustrazione, non mi vengono più le cose perché prima lo facevo in questo modo, adesso ho un armamentario addosso che è completamente diverso. Quindi che gli allenatori siano consapevoli di questo fatto e che riescano a farglielo capire ai piccoli atleti, ma soprattutto sperimentare, cioè attraverso la sperimentazione fisica, propriocettiva, di presa di conoscenza del proprio schema corporeo, valutare e spiegargli in che punto sono della loro crescita.
prima erano qua, adesso sono qua. Non è che è successo qualcosa di male o qualcosa di bene, bisogna solamente fargli sperimentare il cambiamento e quindi in maniera serena imparare a riutilizzare uno strumento che è completamente nuovo. Professor Se mi posso agganciare vai, per Marta. un dettaglio, se volete anche sciocco, però in questo periodo di lockdown la maggior parte delle persone, se ci pensate, ha tenuto degli abbigliamenti molto comodi e quindi questo ha anche contribuito un po' a quello che diceva Matteo, cioè il fatto di aver anche un po' perso l'abitudine alla propria eccezione ad ascoltarsi, ad avere anche degli indicatori che gli dicessero se stava cambiando o meno la propria fisicità. E quindi questo ha anche contribuito a regolare meno le persone, ad esempio anche rispetto all'alimentazione o alla pratica fisica, proprio perché hanno un po' perso attraverso banalmente l'abbigliamento, invece che mettere i jeans, tenere la tuta o magari le donne i leggings, che hanno fatto sì che si siano persi un po' quegli indicatori per capire come ci si sta direzionando, come il corpo sta effettivamente magari cambiando. Quindi era solo una piccola considerazione. Posso aggiungere una cosa? Io non ho competenze né di allenatore né di psicologo, però occupandomi di fisiologia e esercizio è un messaggio che andrebbe agli allenatori, soprattutto nelle categorie che adesso ho perso, non mi ricordo più, che mio figlio ormai gioca in categorie più elevate, ma le categorie quelle, diciamo, di adolescenti, no? Diciamo dagli 11 ai 14-15 anni. Fate attenzione che dopo 2 mesi, in quell'età lì, potreste trovarvi degli atleti completamente diversi. Cioè non solamente per diciamo il Covid e il lockdown, quindi le caratteristiche psicologiche che possono cambiare, ma proprio fisicamente, cioè al di là dell'aumento di peso, eccetera. 2 mesi a quell'età possono veramente cambiare e c'è una differenza fondamentale, che voi normalmente gli allenatori li vedono 2 o 3 volte a settimana, quindi riescono a percepire questo cambiamento e adattare poi l'allenamento a questo cambiamento. Ma dopo 2 mesi potreste trovare veramente degli atleti, dei giocatori completamente diversi. Quindi il discorso che si faceva prima, no? di adattare, di soprattutto verificare cosa è successo e anche gestire, questo nel mio campo, la frustrazione che non riescono più a fare i gesti che facevano prima, magari perché hanno 2 chili di più, ma magari anche perché semplicemente sono cresciuti di qualche centimetro. Questo ha modificato completamente gli schemi motori, e questo secondo me è fondamentale. Insomma. Questo buco nero di 2 mesi va indagato. Non possiamo far finta che non sia successo niente. Cioè, non è che possiamo cancellare, se magari dalle tasse sarebbe bello, no? Cancellare 2 mesi, far finta di niente, ma dal punto di vista evolutivo della crescita non possiamo far finta che non siano passati 2 mesi, sono passati 2 mesi. E questo secondo me ha dai connotati di tipo psicologico, ma anche di tipo, come dicono quelli bravi studiati, auxologico, quindi di crescita. E particolarmente appunto un atleta ormai, un ragazzo di 22 anni, 20 anni, 30, un atleta di 30 anni che non ha questi problemi, ma in quella fase, soprattutto in quella fase di adolescenza, dove abbiamo delle modifiche drammatiche anche in pochi mesi delle misure antropometriche, questo può fare la differenza. Grazie anche al professor Paoli. Io coinvolgerei anche il nostro staff tecnico regionale che ha lavorato molto dietro le quinte in queste settimane proprio su questo argomento, perché insomma anche voi tornerete insomma a essere coinvolti in questo, sui campi o all'aperto eccetera eccetera, quindi io andrei veramente a chiedere una vostra opinione, andando così in carrellata a Valerio, a Luca e poi chiudiamo con Alberto. Io mi riallaccio a quello di cui hanno appena parlato Antonio e Marta, che i cambiamenti, al di là dei fisici, al di là del grasso in più o delle difficoltà di movimento, saranno sicuramente anche relazionali, perché lo stare con gli adulti molto di più che i bimbi cambia la percezione di tante fasi naturali che invece siamo stati abituati a vedere in palestra fino a 2 o 3 mesi fa. Quindi il riallacciare le relazioni nella maniera corretta sicuramente aiuta anche a riacquisire fiducia e aiuta a ricreare quei giusti rapporti che poi permettono, con la pazienza dovuta, poi a ripartire
nell'attività pratica in palestra. Sarà cambiato tutto, cambierà molto, però è il nostro compito di istruttori, di allenatori, riuscire ad accompagnare i ragazzi in questo cambiamento. E quindi attraverso la relazione, attraverso il dialogo, attraverso il lavoro assieme, trovare gli equilibri che ci porteranno poi ad accompagnare, a aiutare il ragazzo a crescere, e non solo il ragazzo, perché in questo momento mi sento di dire che il nostro appoggio, il nostro aiuto sarà indispensabile anche per le famiglie, per la società stessa, per i luoghi in cui viviamo, e quindi dovremmo fare un lavoro di integrazione che va ben oltre, per riuscire a ridare allo sport il valore di cui effettivamente che deve avere realmente per i ragazzi. Grazie Valerio. Luca? No, io sottolineo anche quello che ha detto prima il professor Paoli. Difatti noi anche al corso, al MAG appunto, che tratta proprio di questa fascia d'età, abbiamo sottolineato quanto è importante, soprattutto io ho sottolineato quanto è importante effettuare le misure antropometriche ogni almeno 6 settimane, se no anche 4, dicevo ai ragazzi, appunto per monitorare questo non solo in questo lockdown, diciamo, ma proprio anche durante le stagioni vissute normalmente, questo intendevo. E niente, io ringrazio comunque tutti i relatori, perché oggi è stata una giornata secondo me super, come tutte quelle passate. E lascio la parola a Alberto. Andiamo al nostro RTT, che chiaramente poi è colui che per voi allenatori sarà anche un punto di riferimento. Stava per partire, no, anche Alberto, un progetto di diciamo collaborazione con le società, insomma appena possibile cercheremo di rivedere, ma quanto sarà importante comunque sapere per gli allenatori che comunque c'è uno staff regionale che con cui loro si potranno confrontare anche. Beh, sicuro Matteo, hai detto bene, noi siamo sempre a disposizione come staff nell'affiancare allenatori, come staff regionale nell'affiancare allenatori e società. Il nostro lavoro è iniziato questa stagione sportiva, che si sta concludendo, purtroppo non siamo riusciti a portarla a termine. Però le 2 parole che mi sono segnato dalla giornata di oggi, nei miei appunti, che ne ho presi tanti anch'io, sono tolleranza e empatia. Sono 2 parole che devono appartenere a un allenatore e ancor più quando ci sarà la ripresa. Dovranno essere non solo parte del vocabolario degli allenatori, ma anche dei dirigenti e delle società stesse. Sarà difficile e bisognerà anche lottare, penso, contro la paura di famiglie e atleti nel riprendere uno sport che pare che attualmente adesso è difficile ricominciare, perché appunto prevede i contatti, prevede il contatto fisico, prevede tante componenti in un allenamento, quindi dovremo essere bravi anche noi allenatori, pian pianino a far passare questa paura attraverso fiducia, attraverso appunto empatia e tolleranza, e anche attraverso degli allenamenti costruiti in maniera adatta, in maniera idonea, per poter iniziare questo cammino, insomma, con i ragazzi. Grazie Alberto. Allora, sono arrivate miliardi di domande, vi devo confessare che dovremmo stare qui non un'altra ora, ma dovremmo stare qui per altri giorni, perché chiaramente le domande e le curiosità sono tante. Noi però non abusiamo della vostra disponibilità e della pazienza dei nostri spettatori. Io approfitto veramente per ringraziarvi di cuore, dopo a nome del presidente, che poi chiaramente vi ringrazierà personalmente. Ringrazio la professoressa Marcella Bunos, la professoressa Marta Ghisi, Grazie a voi. Maurizio Cremonini, grazie Maurizio, Matteo Panicchi, grazie a voi, il professor Antonio Paoli, grazie dell'invito. Che in fase, io direi che se dobbiamo rivederci tutti assieme, magari decidiamo, grazie anche a lei con un suo consiglio, che cosa possiamo andare a mangiare. Va bene. E ringrazio naturalmente il nostro, non so se Matteo ti ho salutato, ti ho ringraziato. Sì.
Sì, ok. Sì. Sì, scusa, perché comincio anch'io a perdere colpi. Ringrazio il nostro staff tecnico regionale, quindi con Valerio, Luca e Alberto. Permettetemi di ringraziare anche i miei collaboratori dell'ufficio stampa che hanno lavorato veramente dietro le quinte e che quindi mi hanno permesso anche in questi sabati di potermi dedicare solo a voi, quindi a Giovanni Miceli da Verona e a Giovanni Pellecchia da Padova, che mi hanno fatto praticamente da controllo del sito, dalle domande e quant'altro, preziosi e bravissimi come sempre. Vi ricordiamo, una domanda io ce l'ho velocissima però, perché abbiamo ricevuto tantissime richieste per ottenere le vostre dispense. Qualcuno dice: perché non fate anche magari una dispensa unica del progetto? Si può fare secondo voi? Vedo delle teste annuire, magari non subito, quando magari avete magari quando abbiamo finito questo momento di lockdown, che magari non vi torneremo tutti in palestra a fare i vostri clinic e noi magari a ascoltarli, magari ci pensiamo un po' su. Allora io vi rinnovo i ringraziamenti. Per chi ci ascolta vi ricordo che gli appuntamenti formativi di FIP Veneto non sono finiti, perché noi cominciamo subito, perché non mi vogliono lasciare serate libere, ma penso neanche Alberto, che non mi ha risposto ufficialmente, ma io cercherò assolutamente di ingaggiarlo. Da lunedì iniziamo un ciclo di clinic con grandissimi allenatori. Alberto, vuoi svelare tu chi sarà il nostro primo ospite da lunedì sera? Eccomi qua. Allora, lunedì sera avremo l'onore di ospitare coach Sacripanti, che parlerà del contropiede dal settore giovanile fino a come lo interpreta lui nella prima squadra. Quindi sarà un argomento che servirà a noi allenatori per capire questo percorso che ci può essere, appunto, trattando l'argomento del contropiede, questo percorso ci può essere dai ragazzi fino ai senior. Perfetto, quindi l'appuntamento è per i prossimi lunedì. Già in serata vi daremo informazione di tutte quelle che saranno gli appuntamenti, però sarà lunedì sera, sempre qui in diretta su Palla 2, sempre con la solita modalità che ormai avete avuto modo di conoscere. Ultimissimo promemoria, vi ricordiamo che domani è un momento importante, perché i nostri giovani arbitri si giocheranno la finale della Referee Junior Cup contro le Marche, quindi c'è addirittura la diretta Facebook sulla pagina di Ital Basket, quindi non la nostra, quella di Ital Basket, noi la condivideremo, facciamo un po' il tifo per i nostri fischietti in questa competizione a colpi di regolamento, quindi insomma siamo sempre in movimento. Io veramente ringrazio Marcella, Marta, Maurizio, Matteo, il professor Antonio Paoli, Valerio, Luca e Alberto per essere stati con noi. Un ringraziamento speciale al presidente Roberto Nardi, che è stato il Deus Ex Machina di tutto questo progetto. Grazie a tutti, buon sabato, buona domenica e grazie di essere stati con noi. Grazie a tutti. Grazie. Grazie. Saluti. Un abbraccio. Un abbraccio.